Thank you.
Out of two different and distinct traditions, Valerio and Christina have come together to learn the best of what each has to offer, appreciating their differences and confirming that being together is far better than being apart from each other. Da due tradizioni diverse e distinte, Valeria e Cristina hanno imparato il meglio di ciò che ciascuno ha da offrire, apprezzando le loro differenze e confermando che stare insieme è meglio che essere lontani. I would like to take this moment to mention that there are those close to Cristina and Valerio who could not travel to be here today, but whose thoughts and blessings are with them. And there are loved ones who are no longer here in body, but who are here in spirit. Let us remember them now in a moment of silence. Vorrei usare questo momento per ricordare che ci sono persone molto vicine a Cristina e Valerio che non hanno potuto essere qui con noi oggi, ma i loro pensieri e le loro benedizioni sono qui con gli sposi. E ci sono persone molto care che non sono più fra noi, ma sono qui con l'anima. Ricordiamoli con un momento di silenzio. Porto il tuo cuore con me, lo porto nel mio cuore. Non sono mai senza di esso. Ovunque vado tu vai e tutto ciò che faccio è fatto attraverso di te, mia cara. No fate, for you are my fate, my sweet. I want no world, for beautiful you are my world, my true. And it is you. It's you are whatever moon has always meant, and whatever sun will always see. Non temo il destino, perché sei tu il mio destino, mia dolce. Non voglio il mondo, perché tu, bellezza, sei il mio mondo e la mia verità. E sei ciò che la luna ha sempre rappresentato, e qualunque cosa canti il sole, quella sei tu. Here is the deepest secret nobody knows. Here is the root, and the bud of the bud, and the sky, of a tree called life, which grows higher than soul can hope or mind can hide. And this is the wonder that's keeping the stars apart. Esso è il segreto dei segreti che nessuno conosce. Ecco la radice delle radici e il bocciolo dei boccioli e il cielo dei cieli di un albero chiamato vita, che cresce più in alto di quanto un'anima speri o una mente possa nascondere. E questa è la meraviglia che tiene le stelle lontane. I carry your heart. I carry it in my heart. Io porto il tuo cuore, lo porto nel mio cuore. Cristina and Valerio, have you come here freely, without reservation, to give yourselves to each other in marriage? Since it is your intention to enter into marriage, join your hands and please state your vows. Cristina e Valerio, siete venuti qui liberamente e senza riserve per sposarvi? Cristina e Valerio, visto che è vostra intenzione sposarvi, unite le vostre mani e dichiarate i vostri voti. Nella tua anima ho trovato la mia compagna. Con te sono completo, pieno, vivo. Mi fai ridere, mi lasci piangere. Sei il mio respiro, ogni mio battito del cuore. Io sono tuo, tu sei mio, di questo siamo certi. Sei chiusa nel mio cuore, la piccola chiave è persa. Rimarrai per sempre là perché una vita non è abbastanza. You are more of an amazing.
These rings, in their unbroken fullness, are tokens of the continuity of your love. May their shining substance be a symbol of the enduring trust and affection that you bring to one another. Questi anelli, nel loro cerchio ininterrotto, sono simboli della continuità del vostro amore. La loro luminosità è il simbolo della fiducia e dell'affetto che vi portate l'un l'altra. Valerio, mentre metti l'anello al dito di Cristina, ripeti dopo di me. Con questo anello unisco la mia vita con la tua. Tu sei la mia amata, tu sei la mia vita. Cristina, as you place the ring on Valerio's finger, please repeat after me. With this ring, go ahead. With this ring, I join my life with yours. I join my life with yours. This is my beloved, and this is my friend. This is my beloved. In the wedding liturgy, candlelight symbolizes the commitment of love these two people are declaring today. Before you are three special candles. The two smaller candles symbolize the lives of the bride and groom. Until today, both have had their light shine as individuals in their respective communities. But now, they've come together to publicly proclaim their love in the new union of marriage. They do not lose their individuality, yet in marriage they are united and so close a bond that they become one. Now, following the profession of their marriage vows, they will light the large center candle from the smaller candles that their relatives lit earlier to symbolize this new reality. In this way, they are saying that henceforth, their light must shine together for each other and for their families. From every human being, there rises a light that reaches straight to heaven. And when two souls are destined to find one another, their two streams of light flow together, and a single brighter light goes forth from their united being. Nella liturgia nuziale, il lume di candela simbolizza la dedizione all'amore che queste due persone si dichiarano oggi. Davanti a voi vedete tre candele speciali. Le due candele più piccole simbolizzano la vita della sposa e dello sposo. Fino ad oggi, entrambi hanno lasciato la loro luce risplendere come individui nella propria comunità. Ora, Cristina e Valerio sono venuti a proclamare il loro amore nella unione del matrimonio. Ma non perdono la loro individualità, anzi, nel matrimonio sono uniti in un legame così vicino che diventano una cosa sola. Ora, seguendo l'amore delle loro promesse matrimoniali, hanno acceso la candela grande nel centro per rappresentare questa nuova unione. In questo modo sanciscono che da ora in poi la loro luce deve risplendere per loro due e per le loro famiglie. Da ogni umano si eleva una luce che arriva dritta al cielo e quando due anime sono destinate a trovarsi, le loro correnti di luce scorrono insieme e diventano una luce più forte. Cristina and Valerio, your friends and your family, all of us here, rejoice in your happiness, and we pray that this day marks only one of many more blessings you will share in the days and years ahead. And now that you have spoken the words and performed the rites that unite your lives, we now, by the power of your love and the commitment you have made, declare your marriage to be valid and binding. Le vostre famiglie, i vostri amici, tutti noi siamo felici per la vostra gioia e preghiamo che questo giorno segni solo una delle tante benedizioni che condividerete negli anni e giorni del futuro. E ora che avete pronunciato le vostre promesse ed eseguito i riti che uniscono le vostre vite, ora, con la potenza del vostro amore e l'impegno che avete preso, annuncio che il vostro matrimonio è valido e vincolante. E vi dichiaro Valerio e Cristina, marito e moglie. We conclude this ceremony with the breaking of the glass. It is a joyous ceremony and tradition. There are many different explanations for the breaking of the glass. Today, the fragility of the glass suggests the frailty of human relationships. The glass is broken to protect this marriage with the implied prayer.
May your bond of love be as difficult to break as it would be to put together the pieces of this glass. And after the groom breaks the glass, I invite everyone to shout the Hebrew words, Mazel Tov, which means good luck and congratulations. Concludiamo questa cerimonia con la rottura del vetro. Si tratta di una cerimonia gioiosa. Ci sono tante spiegazioni diverse per la rottura del vetro. Oggi la fragilità del vetro suggerisce la fragilità dei rapporti umani. Ora il vetro viene rotto per proteggere questo matrimonio con la preghiera implicita. Che possa il vostro legame d'amore essere più difficile da spezzare di quanto sarebbe mettere insieme tutti i pezzi di questo vetro rotto. Dopo che lo sposo rompe il vetro, invito tutti a gridare Mazel Tov, che significa buona fortuna e congratulazioni. And now, by the power vested in me by the state of Missouri, it's my distinct honor and privilege to pronounce you man and wife, and now you may kiss the bride. Not a great form. I didn't realize you were having a crowd on that one. I didn't know you were walking out. Thanks for that.